Enrico, ma dove ci stai portando? Questo l'ho scannato io di nonno. Eh, eh. Disscrocio dei picciocchiettas. C'è Enrico, mi son ricordato una cosa. Ma ti ricordi quando andiamo in Schettiball? Mi son cagato, fuggi! Enrico, ma dove sei scogito? Cosa fa? Enrico, mi stanno piccando! Adesso ti sbattata! Pinca forte l'odore di cacca! Questo è un po' boccio! C'è una fugga e merda! E poi, ti ho messo a scalone, il tavolo se lo fai! Cazzo, non lo so, Matteo! In questo fugga e merda non ci torna a prendere, Cazzo! Mi sa che chiamo Albertino, papà merda! Eh, c'ho anche il numero, ma lo chiamo. Pronto, Albi! Ascolta, devi venire velocemente in un posto. C'è una fugga pure sciù, io non ci entro, manco a ponte! Eh, anche il gundale Marconi! Devi arrivare subito! Ma se ci sono i carabinieri! C'è un odore di merda e c'è un tizio che sembra l'uomo ragno! Cinte, ma cosa ti ha chiesto? E gli ha cercato la mamma! Ha cercato tutta la tua famiglia! A pane di sburro! Masco, direi che se vengo lì mi prende a colpi di cinta! A te, a lui, all'uomo regno, agli mi cazzurro tu mi hai portato a scompegno! Faccia quello che vuole ma io in questo cazzo di posto non ci entro! C'è odore di merda ragazzi! Enrico, indovina cosa sono! Ma fa ricordare con che cazzo! C'è un vampiro! Fuggiamoci! Da una truscetta! Mi son cagato! Fuggi! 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 Fuggi!